molto lunga su crinale 30 6 destra molto lunga su crinale apre 60 di alto destra su salto 40 di alto salto 30 6 sinistra 5 destra su crinale a grata 5 sinistra 30 4 destra su crinale in 5 sinistra 6 sinistra su crinale in centro piatto su crinale 30 4 sinistra stringe 3 50 ponte in asfalto in 3 destra stringe 30 6 destra in 3 sinistra lunga 50 su grata asfalto 80 in 4 destra stringe su crinale in 5 sinistra lunga apre 50 possibile salto 30 6 sinistra su salti 4 destra molto lunga su crinale in 6 sinistra in 6 destra 4 destra molto lunga su crinale in 6 sinistra in 6 destra 30 5 sinistra molto lunga in 6 sinistra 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 stretto, 5 sinistra, 5 destra, 5 sinistra lunga, 5 destra lunga, continua, apre sul doppio crinale, 4 stretto, in attenzione 5 sinistra lunga, stringe 2 su crinale, 30, 5 destra, in 5 sinistra su possibile salto, in 4 destra lunga, stringe 3, apre sul crinale, in 4 sinistra, stringe, verso centro piatto su crinale, 60, 3 destra lunga, stringe 2 su crinale, in 1 sinistra, apre, in 2 destra, apre sul crinale, crinale, in 6 sinistra, in 5 destra, su crinale, in 4 sinistra lunga, stringe 3, apre, in apre sul crinale, 30, 5 sinistra, su piatto destra, su possibile salto, in 3 sinistra lunga, in 3 destra lunga, in 3 sinistra lunga, apre, 40, 6 destra lunga, su crinale, in non tagliare, 3 sinistra lunga, apre su crinale, 30, 5 sinistra lunga stringe, centro piatto il suo possibile salto, 30, 4 destra stringe, in 3 sinistra su crinale stringe, in 6 sinistra 5 destra lunga stringe, 6 sinistra lunga stringe, 5 sinistra lunga stringe, salto in 4 sinistra stringe 3 attraverso cancello stretto, 60 su salto e dossi, 2 destra stringe, in 3 sinistra apre, non tagliare su grata, 50, centro in 4 destra stringe, in 3 sinistra, in 4 destra su crinale, in 5 sinistra, in 5 destra su crinale, 3 destra su crinale lunga, stringe 2, in angolo retto, sinistra, apre, 6 destra stronzo crinale, su arti conti.